partecipa al magico concorso crea la tua storia e vinci un soggiorno al wing summer tour di senigallia segui i nostri consigli posiziona la magica casa su un piano libero illuminato arredala con i mobili della collezione inventa la tua storia posiziona le wings friends forever nelle stanze realizza il video con un telefono d'un tablet visita www.wingsclub.com slash it slash friends forever e scopri come partecipare al magico concorso guarda la storia creata dalla nostra amica lice ehi ma che cos'è questa musica stavo dormendo tecna sono io non ti piace la mia nuova canzone ma che cosa ci fai ancora a letto dai è una bellissima giornata andiamo fuori ciao flora che cosa fai di bello buongiorno musa mi stavo riposando e stavo prendendo anche il sole oggi si sta davvero benissimo beh sì io stavo suonando la mia nuovissima canzone che suonerò questa sera al party ho svegliato tecna però che bello lei non è così contenta però è già tecna una dormigliona ma le altre che cosa stanno facendo andiamo a dare un'occhiata ragazze che cosa state facendo chissà dove sarà finita ehi bloom che cosa stai cercando a isha non riesco a trovare la mia borsetta quella azzurra a forma di cuore non so proprio aiutarti bloom sono appena tornata dalla palestra e qua non c'era nulla che strano ricordo di averla lasciata proprio qua bloom forse ti conviene sentire stella ottima idea isha hai ragione potrebbe esserci proprio lo zampino di stella si vai a vedere sarà sicuramente nel suo fantastico atelier toc toc si chi è sono bloom dimmi ciao bloom sto cercando da ora la mia borsetta azzurra quella forma di cuore che mi ha regalato sky hai per caso idea di dove sia finita forma di cuore azzurra borsetta ti riferisci per caso a questa si è proprio lei che bello grazie stella ma come mai è finita nel tuo atelier ehm bloom non so magari ci è finita proprio per caso stella sei proprio la solita che bello ora posso prendere la mia borsetta e andare fuori con flora eccoci ciao flora ora sono pronta ho trovato la mia borsetta azzurra che bello bloom andiamo stella noi andiamo dove a fare shopping vengo anch'io Wings ma quante avventure da vivere insieme a noi nel mondo magico dollars Wings, potere di fata, credi in noi tutto risplenderà Wings, tra mille avventure, vola insieme a noi nel mondo magico delle Wings